Spero vi ricordate di me, sono Claudio Lombardo e colgo l'occasione per farvi un grosso in bocca al lupo per il derby del 14 febbraio contro il Catanzaro. Forza Lupi, mi raccomando, io sono un grande tifoso dei colori rosso-blu e dei lupi soprattutto. Intanto allargo anche il saluto a tutti i tifosi di Cosenza e alla città che mi ha voluto veramente bene, mi ha accolto come un figlio direi, quindi sono molto felice di essere stato con voi per 5 anni e sono stati anni meravigliosi di cui ne porto ancora il ricordo. Grazie ancora, vi saluto, un abbraccio e Forza Lupi!